1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,9 Qua c'è Pitbull e Guido. Cambio. Bravo Guido. Bravo. Vai Bartolò, dai Bartolè, dai Bartolè. Facciamo una squadra di guerrieri. Tu conti. Tota toc. Dai. No, che non ti dà un cazzo. Non ti dà un arpiare le parolacce. No, no, no. Tagliare le parolacce.